Secondo copione, giornata calda e grande partecipazione. Gli agrigentini ai piedi di San Calogero, arrampicati attorno alla statua per salutarlo, abbracciarlo, per ringraziarlo delle grazie ricevute e per invocare un suo miracoloso intervento. Migliaia di fedeli hanno reso omaggio al Santo Nero anche ieri, seconda ed ultima domenica di festeggiamenti, definita dai forestieri. Dopo la Santa Messa, l'uscita del simulacro alle 13, in punto tra la folla, diversi turisti incuriositi da una delle feste più suggestive in Sicilia. Fede, tradizione, religione e paganesimo si fondono nella festa per eccellenza degli agrigentini, quella del Santo Nero, il santo dei miracoli. Una festa di popolo, un atto di amore nei confronti di San Calogero che salvò la città dalla carestia. Un omaggio, una devozione che non conosce limiti ed età. San Calogero, portato in spalla, ha percorso le principali vie cittadine, poi per essere portato tra i vicoli del centro storico e riflettori accesi sulla processione serale alle 21, segnata dal suggestivo spettacolo dei giochi pirotecnici, prima del definitivo rientro della statua nel santuario.